Buonasera, ben trovati all'appuntamento del martedì. Il sindaco risponde, appuntamento che inizia ovviamente alle 19:30, minuto più minuto dopo, e termina alle 20:25. Vediamo subito i numeri per interagire con noi, per interagire con noi. La diretta 049 per le telefonate 80 777 53, per i messaggi 345 334 1171, per le email durante la settimana il sindaco risponde @gruppotv7.com. Siamo in diretta anche sulla pagina Facebook, sulla piattaforma Facebook, andate sulla pagina di Reporter e potete mandare i messaggi anche da quella piattaforma lì. Buonasera sindaco Giordani, grazie di essere con noi. Buonasera, grazie a voi. Come va? La settimana scorsa non era potuto intervenire per impegni istituzionali, quindi abbiamo avuto il vice sindaco che ha ricevuto molte telefonate, molte problematiche, mi auguro che ne abbia risolte qualcuna. Penso di sì, mi auguro anch'io. Tutto bene ogni modo? Tutto molto bene, 2 o 3 giorni di vacanza, per cui come ha passato bene la Pasqua? Molto bene con la mia famiglia, cosa più importante che ho. Vabbè, sono tutti importanti da famiglia, lei è una grande famiglia, poi oltre a quella anche la famiglia dei Padovani, quindi certamente sì. Ha tante famiglie. Però la mia prioritaria è la mia famiglia, siamo in 10 con 3 cani, per cui molto divertente. Per cui vedo che lei amava i cani, una volta li amava, adesso li raddoppia costantemente. Beh. Va bene, allora iniziamo subito. È arrivata un'email, sicuramente lo conosce perché scrive sempre, di Nicola Caporello, che lo conoscerà, che dice: buongiorno sindaco, torno sull'argomento, non tanto perché è oltre un anno che glielo chiedo, ma perché al parco degli Aceri è stata tolta l'ennesima giostrina, si stanno gettando le basi per un tavolo da ping pong. Ovviamente fa un po' di ironia, direi utilissimo per i bimbi, tra parentesi ovviamente anche nello spazio giochi, nell'immensa area di un trascurato parco degli alpini le giostrine spariscono. Non parliamo poi del parco Montà. È possibile avere una data certa entro cui verrà messa invece che tolta almeno una giostrina, perché altri parchi sono curatissimi, vedi ad esempio il Brentella, e ne spuntano sempre di nuovi. Mi può rispondere? È stato fatto un piccolo errore, nel senso, quando noi abbiamo investito quasi 2 milioni di euro su nuove giostrine, anziché sostituirle, quelle che non erano norma, e poi metterle nuove, sono state tolte le vecchie, non a norma, e sono in arrivo le nuove, che arriveranno tra poco, penso, a giorni veramente. È stato un errore tattico, diciamo. Che non quindi arriveranno? Sì, sono quasi 2 milioni di euro sotto. Bene, quindi arriveranno, rassicuriamo per cui saranno Caporello. Tante giostrine per i bimbi, tutti i parchi. Ecco, che anche nel parco degli alpini arriveranno le giostrine. Messaggi, andiamo subito a leggerli, vediamo, iniziamo con il primo. Buonasera, ci può spiegare come mai il nuovo parco che sorgerà nell'ex piazzale Boschetti non avrà alberi? Certo. Molto volentieri, non avrà alberi perché è stato messo il capping, sarebbe un telo che è stato a suo tempo autorizzato perché il terreno è molto inquinato, aveva costi molto importanti, più è stato finito ancora, parlo qualche anno fa, che mettere questo telo capping, non bonificare, se non la parte superficiale del terreno, penso 40-50 cm, per cui non si possono, primo, per questo motivo, mettere alberi. Secondo motivo che non si mettono gli alberi è per non impedire la visuale per quanto riguarda i giardini dell'Arena e Cappelle Scomini, perché sono 2 motivi. E tutti e 2 ovviamente da rispettare in maniera perfetta. Non si possono mettere alberi almeno un po' con dei vasi? No. Come no? Su dei vasi si possono mettere? No, non si possono mettere i piatti. Non si possono mettere. Cosa c'entrano i vasi? No, le dico, siccome per il motivo che ha spiegato non si possono piantare per terra. Ma anche perché impediscono la visuale del Cappelle Scomini. Ah, ok, no, io le chiedevo se si potevano mettere su dei vasi. Sì, arbusti, alberi piccoli, ma non alberi nel senso stretto. Certo, ho capito. Andiamo col secondo messaggio, Dennis. Molti mezzi motorizzati entrano contromano da Porta Trento in via Beato Pellegrino da almeno 30 anni perché l'incrocio con via Raggio di Sole e via Citolo da Perugia diventa pericoloso. Vero, moltissimi mezzi compiono questa infrazione, lo noto anch'io, devo dire. Penso che quando arriveranno le cosiddette telecamere intelligenti, anzi penso, sono sicuro, sarà messa a suo tempo, e dopo verrà fuori che siamo
oppressivi che vogliamo incassare soldi, però è vero che l'incrocio è pericoloso, per cui sarà, penso a brevissimo anche verrà installato queste telecamere, se sarà vietato passare in questa maniera. Sarà una sorta di ZTL che quella potrebbe diventare, quindi non si può, c'è scritto chiaramente che non si può passare, la gente passa, non tutta, parte della gente passa. Andiamo con il terzo messaggio. Diventa pericoloso, vero? Passerella di Volta Brusegana, i lavori non vanno avanti, come mai? Grazie, pedonale e ciclabile. Non so rispondere, devo chiedere all'assessore Michalizzi, pensavo fossero già, non lo so, si informa, darà una risposta a questo sms. Andiamo con il quarto di questa serie, Denis. Buonasera, sono Stefania. Tempo fa avevo scritto per quanto riguarda l'incrocio tra via Marsinelle Padova con via Breda Limena. Avete deciso di fare qualcosa perché questo incrocio continua ad essere pericoloso. Non so rispondere nemmeno a questo, mi spiace, però voglio tornare sull'argomento di prima. Abbiamo un problema che abbiamo tutti quanti in Italia, mancano prodotti di ricambio, prodotti primari, per cui manca ferro, legno, manca tutto. Manca nel senso che arriva in ritardo in maniera spaventosa. Questo è il motivo per cui i lavori vanno lenti. Non so rispondere a questo qua, però anche questo mi appuro immediatamente e vediamo se durante la trasmissione rispondere. No, perché non può sapere ovviamente tutta la città. Faccio un po' fatica a sapere tutto. Però sicuramente si informerà. Nell'attesa di altri messaggi, ricordo ancora i numeri per interagire con noi. Ricordo, avendo cambiato il canale, molto probabilmente qualcuno non ci guarda nel precedente, quindi li ricorderò sempre spesso. 049 80 7753 per le telefonate, 345 334 1171 per i messaggi. Il sindaco risponde @gruppotv7.com per l'email durante la settimana, mentre siamo anche nella piattaforma di Facebook. Andate sulla pagina di Reporter e potete mandare i messaggi anche tramite quel mezzo lì. Allora sindaco, le chiedo, la Giunta ha approvato la convenzione con il Conservatorio con cui il Comune offre il proprio supporto tecnico nei lavori di restauro e di ampliamento. Ce lo vuole spiegare meglio? Non ho capito, scusa, non ho capito. Dunque, per quanto riguarda il Pollini, avete approvato in Giunta la convenzione con il Conservatorio con cui il Comune offre il proprio supporto tecnico nei lavori di restauro e di ampliamento. Il supporto tecnico inteso come RUP, cioè il responsabile unico della procedura. Vi ricordo che è stato tramite intesa e tramite anche Fondazione Cassa Risparmio, con l'aiuto per il finanziamento solo di Banca Intesa, è stato finanziato completamente il restauro del conservatorio. Questo è un grande risultato che anche rivendico perché è messo veramente malissimo, in maniera oscena. E in Padova non può avere un conservatorio in cui ha 900 studenti e 100 professori che sono in questa condizione. I lavori inizieranno giugno-luglio, dureranno 2 anni e per cui sono soddisfatto anche perché viene raddoppiato. Una parte del Palazzo Foscarini, esattamente 2400 metri quadrati, sono contigui all'attuale via Limitani, il conservatorio verrà messo a disposizione del conservatorio, per cui sono veramente soddisfatto e ringrazio Intesa e il professor Muraro che ha aiutato in questo senso a trovare l'intesa con Banca Intesa e ovviamente il Ministero delegato Messina. Beh, io mi auguro sempre che un sindaco faccia diventare Padova la città del pianoforte, lo chiedo a tutti, nessuno mai mi ascolta, però spero che un giorno qualcuno mi ascolti. Siamo la città dove è nato uno strumento musicale più importante forse di tutti gli strumenti e la città non l'ha mai messo in vetrina, vai in giro per il mondo, vedi la città del violino, la città di questo, la città dell'altro. È vero, abbiamo fatto anche... Io vorrei un pianoforte in Prato della Valle per fare la città del pianoforte e farla diventare la città del pianoforte e far venire i grandi pianisti una volta all'anno, ma è un mio pensiero ogni volta che lo chiedo a tutti i sindaci, quindi essendo comunque una città che poi... è stato valorizzato al massimo, anche come associazione. Piacerebbe di più, ma è una cosa personale. C'è la telefonata, sentiamo che abbiamo in linea. Pronto, buonasera, con chi parliamo e da dove? Pronto? Pronto, buonasera, con chi parliamo? Buonasera, Maurizio Galdiolo da Chiesa Nuova. Maurizio da Chiesa Nuova, prego, se alziamo l'audio in studio, chiedo la regia, grazie. Buonasera signor Sindaco e al suo ospite. Allora,
Niente, io la interpello per un problema che è già stato trattato anche in questa trasmissione più volte e che lei ha ben presente e a cui è molto sensibile, e in sostanza è quella delle biciclette a noleggio, dei monopattini, soprattutto del problema che vengono lasciati in maniera barbara sui marciapiedi, sulle piste ciclabili, e per chi non solo per chi è non vedente come il sottoscritto, ma anche per altre persone, per le mamme con le carrozzine eccetera, diventa veramente un problema sempre più grosso, visto che poi è stato annunciato che arriveranno altre 1000-1500 biciclette arancioni. In particolare io mi riferisco ovviamente al mio quartiere, a Chiesa Nuova, in cui da qualche settimana ci sono una decina di biciclette sempre posteggiate, chiamiamolo così, ecco, sopra il marciapiede, e mi è successo a me, ma è successo anche ad altri, proprio di essere agganciati passando, ovviamente col bastone si riesce anche ad evitare, però mi capita che appunto per almeno 2 volte sono stato agganciato dal manubrio delle biciclette e stavo per cadere nella statale. È stato molto chiaro, il sindaco le risponderà, grazie alla telefonata. Ha ragione, è stato invitato più volte chi utilizza questi mezzi a stare attenti e avere rispetto agli altri, anche non abbandonarli in posti in cui può creare problemi. Vi ricordo che ogni serata, per ogni sera, passano i mezzi dedicati e cercano di mettere a posto il più possibile. Di dire è un po' migliorata la faccenda rispetto all'inizio, specialmente con i monopattini. Però abbiamo fatto inviti in continuazione di stare attenti, di rispettare specialmente i non vedenti, che diventa veramente un grosso problema. Stiamo anche facendo una campagna di sensibilizzazione con i proprietari di monopattini, di biciclette, in modo tale che siano rispettosi degli altri. Ha ragione. Va bene, allora speriamo che ovviamente venga fatto appunto anche per quanto riguarda appunto il problema di chi non può vedere. Proprio ci ha anticipato quello che volevo chiederle il telespettatore che ha appena chiamato, che in questi giorni raddoppiano la flotta dei bike sharing, in arrivo 1250 biciclette in più del servizio di bike sharing a flusso libero, quindi aumentano notevolmente insomma il... C'è una forte, non siamo una città universitaria, mi ricordo che sono 61.000 studenti e 24.000 matricole quest'anno, una città praticamente, e c'è una forte richiesta di mezzi ecologici, a movimentazione dolce, come si suol dire. E questo va bene per l'inquinamento, per il traffico, va bene per tutto, basta essere responsabili e rispettosi degli altri. E questo lo chiediamo in continuazione. Quando uno mette in maniera scomposta il mezzo, crea problemi agli altri e anche di qualità della città, per cui non siamo contenti che aumentino le biciclette, perché c'è una grossa richiesta. Però invito veramente a comportarsi correttamente rispetto agli altri. Ecco, volevo dire sui numeri che li ho qui sotto, Sindaco, che arrivando tutte queste biciclette che si aggiungono alle 1000 già presenti, per un totale Padova ha 2250 biciclette, di cui 1250 elettriche e 1000 muscolari, cioè davvero una bella flotta di biciclette più biciclette private ovviamente. Sì, beh, più quelle private, però delle bike sharing. Sono tante, veramente tante. E poi il raddoppio della flotta è stato deciso dopo il boom di noleggi del primo trimestre dell'anno, pesate 119.000 dal 5 febbraio al 12 aprile, davvero numeri incredibili per l'uso della bicicletta, che sta prendendo sempre più piede, ovviamente anche perché il ricaro della benzina, per il motivo che spiegava prima il sindaco di una città universitaria, si stanno usando moltissime, magari anche delle volte non... come dovrebbe essere, però io mi auguro che i vigili... Stiamo migliorando come socialità. Sì, perché i vigili danno tutti la multa, sindaco, agli automobilisti che si comportano male, ma le biciclette e i monopattini mica tanto, e quindi sarebbe bello. Non è vero, è solito luogo comune. Però... Lo so, io glielo dico, le bici ogni volta è solito luogo comune. Vado in pubblicità, rimanete con noi tra poco.